Dentro sulla corazza, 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 vai dentro corazza, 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 corazza Lavora dentro sulla corazza Ale, cambi il tiro come abbiamo parlato prima, cambi il tiro, dentro, vai, no dritta, dentro tira, dentro, chiusa e tira, non dà, chiusa e tira, vai dentro, vai dentro, vai dentro, ancora, fuori, fuori. Lavora, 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 30 secondi, vai dentro, vai dentro, alza, alza, no, lavora, distra, destra, distra, cambia e vado, bella, dentro, lavora dentro, 10 secondi, 10 secondi, tira, alza, Aleccia, lavora dentro, lavora dentro, il loco, il loco, il loco, il partire prima, prima, vai dentro, ancora, Anza, alza, ritmo alto, vai dentro, alza, ritmo, alza, ritmo, presso, vale, alza, ritmo, vieto, sali, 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 alto, alto, dai, voglio il mesmo, voglio il mesmo, alza, alza, alza. fai. Geniali, Geniali, Geniali. Quanto secondi preparo il giro? Entra, alza! Vici di là! Come va? So, cazzo! Giro le veste! Giro! Vai! Dentro! Alza! Alza sopra! Alza! Vai dentro! Dentro, dentro, dentro! Giro le veste! Giro le veste! Vai! Dentro, vale! Buona atta! Atta! 15 secondi! Alza ritmo! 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 Vai! Vici! Uno! Fe好! Puro! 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 Grazie a tutti.